30 qua è destra 3, 30, sinistra 3 più, subito destra 3 più, lascia cazzo c'è adesso dentro, una mosta subito, vada a fare il viaggio con noi, 15 10 5 4 3 2 1 vai, destra 3, 30 sinistra 3 più, subito destra 3 più, lascia 3 più, 30 sinistra 3 più, vai 300 al cartello, accendo sinistro, tieni, stacca per destra 3, chiude 2 accendo sinistro, tieni, stacca per destra 3, chiude 2 subito, sinistra 4 taglia in accendo destro, in accendo sinistro, destro e subito sinistra 2 più, apre 2 più in destra 2 più, tieni, in ritardo molto, sinistra 3 lunga, chiude 2 a rail, 3 lunga, chiude 2 a rail, apre in destra 4 più, in accendo sinistra 3 più, subito sinistra 3 più, destra 3 taglia, in sinistra 2 più, apre 2 a rail, subito accendo destro, chiude 3 più allo spigolo lungo, 3 più, 100 a vista, al buco muro a destra 3 più, più in sinistra 4, subito, destra 4 taglia, in ritardo alla collinetta sinistra 2 gira, 2 gira, 2 gira, 30 al secondo cartello, sinistra 2 più, apre 50 in destra, 3 più, più taglia, lascia, chiude 3 3 più, più taglia, lascia, chiude 3 in sinistra 3 secca subito centra 3 lunga, tieni in sinistra 2 più, più subito centra 3 più lunga in sinistra 2 subito centra 3 più, più subito centra 3 media, tieni in destra 3 subito sinistra 4, lascia, al cartello ritardo, sinistra 3, lunga, lascia, in sinistra 3, più, 3, più, subito destra 4, taglia, in destra 4, taglia, in accenno sinistro, destro, lascia, ritardo, destra 3, più, più, chiude 3, taglia, 3, più, più, chiude 3, taglia e subito sinistra 3, subito sinistra 3, subito sinistra 2, lunga, tieni, destra 3, lascia, stacca, in sinistra 2, 2, 3, 2, 3, occhio qua, in destra 4, subito sinistra 3, meno, in destra 3, più, taglia e subito sinistra 3, in destra 2, più, più, taglia, subito sinistra 3, meno, in destra 2, più, più, lascia, accenno, destro, sinistro, lascia, in attenzione, ritardo, c'è sfuglio, sinistra 3, lascia, apre 4, in destra 3, più, taglia, lascia, 30 vai, largo, al palo, destra 3, più, più, subito, attenzione, sinistra 3, stringe, scivola molto, e al cartello, destra 4, 50 destra 4, taglia, vai, in sinistra 3, più, più, vai, e alla chiesetta, accenno sinistro, vai, 50 in destra 4, lascia, la stradina chiude 3, taglia, e al vuoto, ritarda, per sinistra 2, sinistra 2, 50, attenzione, molto sporco sul dosso, al tobino, destra 3, meno, taglia, 3, meno, sporco, occhio, in destra 3, più, più, non tagliare, subito sinistra 3, meno, lunga, e subito destra 4, vai, 50, vista, allo zip, destra 3, taglia, 3, taglia, subito sinistra 3, più, più, lunga, accenno destro, sinistro, taglia, in destra 4, taglia, 50, vista, destra 4, in destra 4, più, subito sinistra 4, taglia, e subito, destra 3, più, più, taglia, lascia, ritarda poco, destra 3, più, più, taglia, in sinistra 3, più, più, lunga, taglia, in accenno destro, sinistro, molto lungo, sinosso, nel qualetto sfiora, sinistra 3, più, più, lascia, 3, più, più, in destra 4, tieni, taglia, in sinistra 4, due, tempi, subito destra 3, più, più, tieni, in sinistra 4, meno, 30, in accenno destro, lungo, chiude 4, lungo, lungo, subito, taglia, sinistra 2, più, subito taglia, 2, più, in destra 3, più, più, taglia, e subito sinistra 3, meno, taglia, in accenno destro, 50, attenzione destra 3, apre 4, al paletto, e subito, sinistra 2, più, più, taglia, in destra 3, meno, taglia, destra 3, meno, taglia, e all'alberone, sinistra 4, taglia, subito, accenno destro, tieni, subito sinistra 3, meno, taglia, subito, destra 3, più, subito, sinistra, destra, 3, in destra 3, più, lascia, chiude 3, meno, rail, subito sinistra 3, più, taglia, in sinistra 3, meno, subito destra 2, più, più, subito sinistra 2, più, taglia, in destra 3, più, taglia, e subito sinistra 2, taglia, 2, in destra 3, più, vai, in accenno sinistra, molto, lungo, 70, in accenno sinistro, taglia, 50, in accenno sinistro, lungo, invece, col cartello rovescio, chiude 3, più, tieni, in destra 3, sfiora il paletto, subito, in accenno sinistro, subito destra 4, taglia, scende, in accenno destro, sinistro, lungo, 50, sinistra 4, meno, taglia, 50, in destra 4, taglia, in accenno sinistro, chiude 4, e subito su dosso, destra 3, più, più, lascia, apre, 4, taglia, in sinistra 4, subito, accenno destro, sinistro, lascia il tondolinea, chiude 3, più, subito, destra 3, più, tieni, subito, sinistra 3, più, tieni, ritarda, in destra 2, meno, gira, ritarda 2, meno, gira, subito, sinistra 3, più, lunga, subito, destra 2, più, taglia, subito, sinistra 3, non tagliare, in ritarda, destra 2, più, non tagliare, ritarda 2, più, subito, sinistra 3, più, apre, 4, in sinistra 3 più tieni subito si chiara il paletto destra 3 più taglia in sinistra 4 molto lunga al tondolinea chiude 3 più attenzione tacca per destra 2 meno molto sporca destra 2 meno molto sporca in destra 4 taglia sinistra 3 lunga sinistra 4 sinistra 3 sinistra 4 Grazie a tutti.